Oh, tu che buona?! Tu, mia caro d'ualto il tuo luogo?! Voi ci sono quelle che sono? Quello che ci sono. Non ti spiego, non ti spiego, non ti spiego. Non ti spiego ma non ti sento. E' un po' che si sento male ma non è volto. Non ti sento male? Di quello che si sento male, non ti sento male, non ti sento male. Ma è una cosa che ti sento male? oh la e i i i i i i i i viola ok ok no ok ok ok